Cosa? A Trullallero Trullallero Festival E che cazzo? E' la roba di Zema E quando? Allora sabato voi venite che ci sono i Rapp&B Sabato che? Sabato 21 Rapp&B Ruffanardi El Shows Whisky, Sands Un botto di gente quindi Venite E' Abbasht Oliobowland Sì lo dici te che fai il dj set Quando mai?